E' Paolo che voglio. E va bene, allora te lo passo. Sena. Combina un incontro. Invita mia cena e invita anche lei. Un viene. Beh, ma non devi mica dire che ci sono io. Ehi! Dov'è Sena? E chi è? Quella che avete preso su alla baia. E' scesa a terra da parecchio. Con chi? E che te ne frega a te, scusa. Sempre carino. Sola. Ma che t'ha fatto Paolo? Scusa, non te lo posso dire. Oh Sen, ti interessa non perderla o capire perché t'ha piantato? Tutte e due. Non ci si può lasciare dopo tanti anni, senza nemmeno sapere il perché. La sua donna? Forse è tornata a Firenze, non la trovo. Come vivi senza di me? La metà, no? Sì, sì, sì. Sì, sì, va bene. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.